Novena a Maria Assunta in cielo Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Asciuga le lacrime degli afflitti e degli oppressi. Custodisci il fiore della purezza nei giovani. Proteggi la Chiesa Santa. Fa che gli uomini tutti sentano il fascino della cristiana bontà. Ti prego, donami questa grazia. Chiediamo qui la grazia di cui abbiamo bisogno. Accogli, o Madre Dolcissima, le nostre umili suppliche e ottienici soprattutto che possiamo un giorno ripetere dinanzi al Tuo trono l'inno che si leva oggi sulla terra intorno agli altari. Tutta bella sei, o Maria, Tu gloriosa, Tu letizia, Tu onore del nostro popolo. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, assunta in cielo, in corpo ed anima, prega per noi. Salve Regina, Madre di Misericordia, vita, dolcezza, speranza nostra salve. A te ricorriamo noi esuli figli di Eva. A te sospiriamo, gementi e piangenti in questa valle di lacrime. Or su dunque, avvocata nostra, rivolge a noi gli occhi i Tuoi misericordiosi e mostraci, dopo questo esilio, Gesù, il frutto benedetto del Tuo seno. O clemente, o pia, o dolce Vergine Maria. Che Dio ci benedica, faccia risplendere il suo volto su di noi e ci dia la pace, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Grazie. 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 Grazie.